Le due comunità di città di Castello e Monte Santa Maria Tiberina si sono strette oggi nel dolore, anche con la proclamazione del lutto cittadino, in occasione dei funerali di due delle quattro giovani vittime dell'incidente stradale avvenuto nella notte tra venerdì e sabato a San Giustino Umbro. Lacrime e strazio hanno accompagnato l'ultimo saluto a Luana Ballini, la 17enne morta assieme a Nico Dolfi, Gabriele Marghi e Natascia Baldacci nel tragico incidente. La piccola chiesa di Santa Maria Assunta a Monte Santa Maria Tiberina, dove la ragazza viveva, ha fatto fatica a contenere i parenti, gli amici e i tanti semplici conoscenti di Luana. A pochi chilometri da Monte Santa Maria Tiberina, a Rio Secco di Città di Castello, sempre oggi pomeriggio si sono svolti anche i funerali di Nico Dolfi. Anche qui le esequie sono state accompagnate dalle lacrime delle tante persone accorse per l'ultimo saluto. Sono invece ancora da definire i funerali di Natascia e Gabriele, la coppia di fidanzati di Città di Castello.